Mentre le mie ragazze si possono fare tutto quello che vogliono loro Per cui so se lui lo sta difeso Oh già gli ho richiusi, dorme questa qua Su dai sveglialo ragazzi, dategli uno spassole un po' perché questo si addormenta qua davanti Svegliatelo un po', fategli qualcosa Dategli un calcio, un pugno, una stava, un po' Adesso sto dicendo così, allarga le gambe E miagate un po' di più Miagate Adesso cedere Miagate Bravo E' una stessa intensa dava E' la batesa come tuoste in linea personali di precedente